C'è un apoli! E' Matteo, quanti drogati, fanno le merce, lo stanno da insieme. E' Matteo, ho sentito che dicono mette Pise, no, devono dire. E' più di me che ha quell'inizio. Siete zitti, devono dire mamma Pise, mamma Pise, mamma Pise, mamma Pise. Allora, cara Catania, cara Sicilia, cara Italia, vi rivedremo in più a Napoli, mando al culo a tutti ieri. Mastra Pisa! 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 Do you really want to be? Do you really want to be?